Abbandonati sulle rive del Brenta e salvati da tre ragazzini che stavano facendo una passeggiata, tre piccoli gattini sono stati recuperati mentre sveniti dal caldo e provati dall'assenza di acqua e cibo miagolavano disperati lungo l'argine a Vigo d'Arzare. Il richiamo flebile è stato sentito da tre ragazzini che non hanno esitato un istante e hanno salvato questi piccoli batuffoli che qualcuno senza cuore aveva abbandonato lungo il fiume. I ragazzi hanno allertato la polizia locale arrivata sul posto insieme all'assessore all'ambiente Alessandra Bergamina che ha ringraziato i tre piccoli cittadini per il loro senso civico. Dopo essere stati messi al riparo i micetti sono stati affidati alle cure di una volontaria del comune che si occupa delle colonie feline. Chi volesse adottare uno dei cuccioli può contattare la polizia locale di Vigo d'Arzare.